Dai che siamo pronti a legarci insieme ragazzi Non vedo l'ora Ma per te sta cacata va No è bellissimo È la prima volta che l'apro È la solita strazzata di bolly up eccetera Soltanto che fa un tantino più incazzare Però ha delle motivazioni E io regà se volete Vi propongo una piccola scommessa Così anche per rendere più attiva la chat Quello che sbaglia dona 5 sabba agli altri E andando vedendo Vai regà Sì ti stiamo attaccinando No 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 Pensavo che Il gioco è semplice l'unica cosa che consiglio Ma perché ci ho giocato un minuto più di voi Oh Pietro Questo lo chiamo Pietro non è simpaticamente Premendo e poi pullate Le persone Ovviamente Ovviamente non lasciatevi traviare Magari la chat per regà delle sabba per trolla il game Non fatelo The Underworld Beh è facile no regà sto gioco comunque Alla praticamente questo gioco è un allegoria Eccaci qua Un'allegoria Eccolo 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 Se avete giocato a qualsiasi cosa nella vita vostra è veramente molto semplice Sento un preso morto No Eccolo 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 Cerchiamo di Perché servirebbe un 3 2 1 O un Vincere Vinceremo E voi saltate Vincere Vincere No 2 2 1 Via No ma non Perché qui è ancora semplice Aiuto Non so un po' Non so un po' il mio Non so un po' più Mi devi spostare Devi spostare un pelo dal teschio Dagli una pullata Ecco Bravissimo Ok ok Quase posso da un piccolo consiglio con la telecamera verticale Molto più semplice Mamma mia E' abbastanza più semplice Era per far vedere che comunque puoi risalire Capito Bravo Con comodo Con comodo Allora ho preso ovviamente un piccolo shortcut Perché secondo me noi ce lo possiamo permettere Però devi aspettare Devi farci salire a tutti Mamma mia L'ho fatta apposta Per far vedere che si Oddio Regalo per andare tutti insieme Ma dove ho andato Su questa qua E che ne so Su questa su Questa qua Secondo me questa Non mi ricordo che l'avamo scelto come contatore Era un 3 2 1 3 2 1 Ci penso io 3 2 1 Via Bravi raga Bellissima Stasera lo vinciamo Stasera lo vinciamo Stasera lo vinciamo Stasera veramente bene Stasera Sede sexy Ragazzi Non lo sai perché vinciamo stasera Ma te Perché ci stasera Stasera Bravo po' Amica non ci stanno I napoletani Non ci sono i napoletani E non ci stanno I napoletani Non ci stanno Viv E non ci sta Quei ritardato dei cioffi Cioffi scherzato E' modo che andava su Le rune Le zugurune Vai tu caro Sei quello che fa il conteggio Ci penso io Vai 3 2 1 Via Ok andiamo su Quelli puliti No è l'unica Caro Ok Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Sto Ragazzi a questa A questa Aspetta Cori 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 Perchè sarà Temporeggià così Ragazzi Ah non hai visto Regà fermi Ah No no Quello che Quello che traina Quello che pia Aspetta Aspetta Aspettiamolo Andiamo subito Appena torna indietro Pia Non l'hai preso Di nubile Allora occhio Che c'è un altro Fermi Stop stop E ci stiamo Che la vostra critica Sia che il gioco È fin troppo semplice È la stessa critica Che ho esposto anch'io Anche se in realtà Col vecchio premade Ci ho preso due ore Arrivare a questo punto E qui le cose Si complicano Ok Audio capo Aspetta A questa oscillazione Andiamo eh 3 2 1 Via Ragazzi Avevo visto Che c'è Bro Ho visto un casino Brevissimo Vabbè andiamo Andiamo Aiuto Che è stato La tua cazzata E come te pull Sei l'unica speranza L'unico panuardo È un macello qui Aspetta C'è una giocata pazza Ok Io te porto qui E niente È finito Aspetta Ferma ci sono ancora Ci sono ancora Chi è che vive Fermo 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 Ci siamo io già Eh ma sai che tocca Fai un po' di parkour Fai un po' di parkour Mattia la sma Non ci credo Mamma mia quanto sei bello Non ci credo Raga Ma che cazzo Che cazzo mi sei bello L'ho baggata L'ho baggata L'ho baggata Eccolo mamma mia Bru L'ho baggata Il goat Il goat Ragazzi sto vedendo dentro il culo del mio Ok Che giocatori magnifici Invece Invedibile caro Invedibile Invedibile Allora come noterai Nel pontireti sono dei cazzetti Dobbiamo saltarli Ah questi tocca a zonfalli Quei cazzetti vanno saltati Esatto Allora andiamo già a questa oscillazione Tanto ce l'abbiamo Secondo me No pain E qui E qui è semplice Qualcuno sei imbundato Chi sei imbundato L'inputato Salta Salta Madonna Sto fa i numeri Però Vabbè Ma abbiamo Vabbè Anche per far vedere Gli speedrunner Sto incastrato Cioè Aspetta che Aspetta che ti pullo Ma che cazzo Ok No non lo pulla Più Ok rega Possiamo Possiamo Ok Sono diner panico io Sono onesto No no Vedo uno shortcut qui Vai A me sta cosa non mi piace Dedicabilità E qui Ti tocca di farti Uno Tutto di fila Rimani sopra Rimani stasi Rimani stasi Andiamo Andiamo Rizzompa Rizzompa Ok Salta e tieni premuto Per agganciarti al gancio Eh Ah devi tenere premuto Devi tenere premuto Ma vi devo portare tutti Non preme spazio Non preme niente caro Eh lo so Tenere premuto Noi ne possiamo anche muoverci Per dai fastidio Ma rendiamo contro Ne stessi Però c'è un attimo C'è un attimo Un ticker pollice No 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 Non alzare Eh ragazzi Mi prego C'è una mano sola Mi prego del naso Nel momento in cui Tu mori la premessa Noi caschiamo da Benzebù Da sotto a tutti Oh ma c'è Il trattore Dello zio Lo zio Michele Ah vi serve quindi Regalare una moto zappa Eh mi sa che qua È buona Tocca via la macchina Oh io non guido Chi stai guido Zano Vai Zano Tranquillo Tranquillo No ma questo non c'è la patente Che guida Ovviamente ragazzi Ricordiamo Dal momento in cui Uno del team Fa un errore Deve dare cinque sab Agli altri Vai Zano Eh no l'abbiamo detto Quanto è il conteggio Però Ancora Dovete stare Semplicemente tranquilli Io in realtà Mi avrei già guadagnato In una ventina Però Zano Eccolo qui Mamma mia Quasi cinque Occhio ci stanno dei buchi Li vedi buchi Buchi Dai sereno mo Dai sereno Vorrei vendere la tua moto zappa Vorrei vendere la tua moto zappa Sto cercando di avere Che anche il fazone Però non ha la patente Attenzione Io Ho la patente Sì sì No io ce l'ho la patente Invece È una stronzata È un piccolo easter egg Che faccio credere ai miei follower Perché non mi vado di uscire Ma in realtà sono Pluripatentato Lo sai che anche io Non ho la patente Eh fai bene Fai bene Fai bene Chi c'ha la patente Ormai È strano È superato Io penso che la poca per DC È condivisa più da una persona Però Sa che cazzo fai caro Ma sei impazzito Ma che cazzo fai A pazzo criminale Ragazzi Vai First try Regà Ok però fa sempre Sinistra a destra Non sapevo notare E mi ci ha buttato Saltiamo E poi sopravviviamo Andiamo Andiamo Vai a caso Sinistra No no sinistra No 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 Sinistra Sinistra Che sta cascando Sinistra No Incredibile Bravo bro Emo se rigira Ok che se rigira Vai vai Su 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 Bravi ragazzi Aiuto Me pull Me pull Me pull Me pull Me pull Bravi tutti Bravi tutti Era 15 sub Nel momento in cui Noi sappiamo Che una caduta Viene salvata Da un checkpoint Chi non si muove gay Te la giochi in maniera Un pochino più chill Ragazzi non è un problema Comunque Se gay Si muove Comunque È veramente gay Guarda che bella Guarda che bella la catena Ok Guarda che bella Continua Guarda la catena Siamo pronti? Scusami Sì ma non possiamo muoverci Delle piattaforme Accetta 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 L'amofobia Accettiamo Accettiamo Oh quella La Francesco Dotti Andiamo Andiamo Ragazzi Pronti? Sì Let's go Ragazzi 3 2 1 Vai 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 Sì Sì Poi mi vai Sì E ti vado anche qui E poi mi vai È troppo semplice Mi vai Vabbè ma andiamo No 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 noi li possiamo prendere Però già ti assicuro Che una volta che prendi Ok Ragazzi è finita No raga che cazzo sarà a fa Me buttare Me buttare Me buttare Me buttare No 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 Allà No Oddio Fermi Smetti Non andare su una piattaforma Ok Eccolo Eccolo Il doppio salto Tipo super mario Vai Bello bello Ragazzi Ah bro Andro là C'è una serie di tombe Qui Di robe Caro Ne potresti studiare la logica E questo Sì Aspetti Tu inizi Da questo qui a sinistra Aspetti Tutta a destra E poi salti Sull'altro cazzo Ah no A me si erano fermati E poi si rivedono Eh no Ogni tanto regà Laga Ma secondo me questo Li famo tutti dritti Tipo appena Stiamo qui Faccio 31 Partiamo da questa sinistra Poi facciamo pam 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 Secondo me no bro Bro non ti stai fidando di me Guarda che lag Regà Salta salta Aspetti Eh no Vedo tutto fermo Vedo tutto fermo Ci siamo Siamo pronti No no È troppo presto È troppo presto È troppo presto Opriate quel coso È finita Eh ma il cambio Non me sta poppa Con le imitazioni Poi a macello Eh ma perché so atteso Dedica la verità Ma sono tutto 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 Capito Voglio far bene Un'ottima occasione Quindi voglio far bene Cambio Mi devi troppa Quanto è fregna a Zucena Ma è molto fregna a Zucena È vero Ok siamo pronti Capo Possiamo andare Ma adesso che c'è Lo shortcut Guardalo Porco Dio No Zaguardalo Guardalo Oh è facile Ma è una cassa La shortcut Siamo No regà perché Eccole eccole Ecco No non era il C'è la c'è la c'è la c'è la Andiamo andiamo Tutto baggato A locale di usata Sovra roccia Sovra roccia Sovra roccia Sovra roccia Eh non c'è Siamo arrivati Sì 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 Siamo arrivati Eh zezze Grazie mille Grazie mille Grazie pesette Spida Posta sinistra Ma veloci Senza nemmeno chiedere L'unico Veloci Vai Tira dritto Destra Tira dritto Tira dritto Tira dritto Non sto a scherzare Ragazzi Se nessuno sbaglia Il team non sbaglia Ho sbagliato Certo Aspetta che il mio Un attimo è vecchio Ok non è un attimo Aiuto Allora Non ho sbagliato io Eccoci qua Aspetta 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 No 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 Brutlon Dovete salire Tirami su Salite salite Tira Non dammi cadere Regà Non baricate Io non stavo a dire niente Sono Non baricato Non baricate Tira il fazzone Va giù lui Sali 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 Porco dio Ci sono Ci sono Ci sono Ci sono Ci sono No Perché ti sei Buttato Mi piccate Mi piccate Perché ti piccate Aiuto Basta Non bere più Non prego niente Aspetta aspetta Vieni Vieni Aspetta che mi Mai più speederan Ci siamo Mai più speederan Mai più speederan Secondo me Dai Dai No No Ma qualcuno ha fatto La mossa della piovra Ma perché Sono mentalmente stabile Mi facciate una cosa che ci potrebbe servire Che cosa Che staverebbe inventarla Ossia No è notato carola L'atletismo che ho usato È una logica che ci servirà per dopo Ah ok Siete pronti Qua subito Andiamo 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 Perché Ragazzi vedo qui non c'è sintesi Però non è partito One eternity later Dobbiamo seguire l'ordine con la quale siamo incatenati Ok bro Quindi prima di Mattia 1 Pesone ultimo Secondo io Cagnu 3 Ok Capito? Vai vai Mattia Ho capito Però non seguiamo l'ordine Capito è caschiano Allora bro Va bene L'ordine degli addendi Bravo bro Bravissima Vedi c'è il bounce Vabbè però lui è primo Così lui è primo Come cazzo hai fatto? Io ho fatto così Eh questo è Mi ha insegnato un famoso speedrunner di Rivoliato qua come cazzo si chiama Bravo Ci siamo? Andiamo andiamo Dritto dritto Vai a destra qui A destra Ma perché? Perché sei impaurito? Tu sei impaurito? Io lo percepisco Ho il mio 3 Dritto Quando vuoi? Un 2 e 3 Bravissimo Poi si va Non si può cadere Cioè Ok Ragazzi mi sa che T'ho detto È record Vai No non è vero È record Però qui mi deve andare avanti Mattia Record Ti devo essere l'ultimo Esatto Con calma Con calma ragazzi Mattia aspetta Eee Mattia quando vuoi puoi andare Mamma mia senza count Bravo però Bravo Senza count però Andiamo subito a questo Andiamo subito a questo Vai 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 Perfetto Ricordi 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 No Chi è? No È stato Qualcuno che è svolato Ogni tanto vi Vi intericonate Vabbè vai Non c'è niente di male Tranquillo Non c'è niente di male Vai Subito Mattia Qui dipende chi è carico Così pazzo Eeeh Occhio alla penna Non ci posso credere Però Bravi ragazzi Sì Ah Fanzo non ti ho detto una cosa Un nuovo format Grigio lo sa Praticamente Visto che questo format De reaction è molto piaciuto Appena inizia la serie A Ci facciamo Tutte le partite Da Roma insieme Guarda Ti ringrazio Ma piuttosto Mi spado nei coglioni Ci siamo? Vai Pronti Subito bravo Così Pazzo così Regà Adesso Record Regà Dobbiamo capire come cazzo si fa Questo per favore Questo devi Non partì Vai Vai Come però Vai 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 Zompa Porca madonna Porca Regà ce l'abbiamo Regà ce l'abbiamo Ce l'ho Fai un po' di parkour Regà fate parkour Ce la fate Parkour Parkour Regà Regà Parkour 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 Che fessore Tornandietro Ok Ok Non cadere No L'ho calciata Porco dio No Stampega il gioco Cadere Non cadere Porca madonna Bravissimo Bravissimo L'ho calciata L'ho calciata L'avete visto Bravissimo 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 Grazie a tutti